o valentino vestito di nuovo come le brocche dei biancospini solo ai piedini provati dal rovo porti la pelle dei tuoi piedini porti le scarpe che mamma ti fece che non mutasti mai da quel dì che non costarono un picciolo invece costa il vestito che ti cucì costa che mamma già tutto ci spese quel tintinnante salvadanaio or esso è vuoto e cantò più di un mese per riempirlo tutto il pollaio pensa a gennaio che il fuoco del ciocco non ti bastava tremavi ahimè e le galline cantavano un cocco ecco ecco un cocco un cocco per te poi le galline chiocciarono e venne marzo e tu magro contadinello restasti a mezzo così con le penne ma nudi i piedi come un uccello come l'uccello venuto dal mare che tra il ciliegio salta e non sa coltre il beccare il cantare la mare ci sia qualche altra felicità grazie a tutti grazie a tutti